non cadere, due, non cadere, tre, giù la tetra, giù la tetra, giù la tetra, due, un po' e qui non cadere, golly la親a, das qui non cadere, dui, un po' abbiamo due colpi uno, due, torna guardia, tocco, paro ok? giù la testa Giuliano giù la testa giù la testa tra colpi, vai sconto, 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 sconto i gommi 3, 2, 2 sconto, stai spinto giù la testa giù la testa giù la testa 2 ciao, ciao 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 ciao